Leggo Alberi cittadini di Luigi Pirandello, tratto da Novelle romane, edito da Lozzi nel 2012. Questa è la copertina del libro. Alberi cittadini. Che noia deve essere la vostra, poveri alberi appaiati in fila lungo i viali della città e anche talvolta lungo le vie lastricate, di qua e di là sui marciapiedi. O sorgenti solitari fra piante nane dentro qualche vasto atrio silenzioso d'antico palazzo o in qualche cortile. Ne conosco alcuni, in fondo ad una delle vie più larghe e popolate di Roma, che fanno veramente pietà. Sono venuti su miseri e squallidi ed hanno quasi un'aria smarrita, paurosa. Come se chiedessero che stiano a farci lì, fra tanta gente affaccendata, in mezzo al fragoroso tramestio della vita cittadina. Con che mesta meraviglia i poveretti si vedono rispecchiati nelle splendide vetrine delle botteghe. E par che loro stessi si commiserino, scotendo lentamente i rami a qualche soffio di vento. Ogni qualvolta passo per quella via, guardando quegli alberetti, penso ai tanti e tanti infelici che, attratti dal miraggio della città, hanno abbandonato le loro campagne e sono venuti qui ad intristirsi, a smarrirsi nel labirinto di una vita che non è per loro. E immaginando il pentimento amaro e sconsolato di questi infelici e il rimpianto della terra lontana, della vita semplice e buona che vi traevano un giorno prima che la maledetta tentazione la recasse loro a dispetto, accendendo le lusinghe d'altra fortuna. Immagino anche di qual viva e spontanea letizia di germoglio si animerebbero all'aperto quei miseri alberetti, come brillerebbero le loro foglie, come si stenderebbero ad abbracciare l'aria pura questi rami aggranchiti, attediati. Ecco, il breve cerchio che il lastrico della via lascia attorno al tronco è tutta la loro campagna. Per esso la terra beve a stento l'acqua del cielo e respira. Questo breve cerchio è pur talvolta coperto da una grata di ferro per una protezione che può anche sembrare maggior crudeltà. I poveri alberi allora par che vengano su da un carcere, condannati a star lì, e dormono e sognano tristi, scotendosi di tanto in tanto, quasi per brivido di commozione, alle notizie che il vento lieve reca loro da lontano, dai campi già rinascenti al sorriso del nuovo aprile. Ah, lo sentono anch'essi, i poveri alberi della città, sentono anch'essi un non so che nell'aria ilare e fresca, sotto il duro lastrico opprimente, alberi in esilio. La terra vi parla del rinnovato amor del sole e voi, fremendo, l'ascoltate, beati nel pensiero che ella non si è dimenticata di voi lontani, di voi sperduti fra il frambusto della città. Sotto le case innumerevoli che la schiacciano, sotto le selci calpestate di continuo dagli uomini irrequieti, ella vive. Vive, e voi sentite con le radici l'ardore di questa sua novella vita che non sa tenersi nascosta e schiuma quasi di tra le selci in tenui fili d'erba. A voi, forse, mirando quei verdi ciuffi timidi, concepite la folle speranza che la terra voglia far le vostre vendette, invadere la città per riscattarvi, e vedete in sogno quei ciuffi crescere e la via diventare un prato e la città campagna. Sì, ma che fanno intanto quegli stradini accosciati, curvi sul selciato? Che raschiano? Lo domandate a un passero che dai tetti è venuto a posarsi su voi. E il passero garrulo e pettegolo vi risponde sghignando: e non vedete? Son barbieri, fa la barba la via. Ma più triste ancora è la sorte di altri alberi cittadini, che non debbono soltanto scortare in ordinata processione lungo i marciapiedi delle vie, le insulse e laide nostre vanità, ma che in ordine più serrato, fondendo le varie corone, sono costretti a formare quasi un portico vegetale. Le cesoie del giardiniere hanno pareggiato simmetricamente le cime di questi alberi e internamente hanno imposto ai rami la curva d'una galleria e ai lati gli archi d'un loggiato. Così svisati, con sapiente barbarie mutilati, a chi possono più davvero parer belli e far piacere questi alberi?
Confesso che a me danno un senso di ribrezzo, come se mi offrissero uno spettacolo di perpetua tortura. E mi vien voglia di gridare: ma costruite di pietra i vostri portici! Questi sono esseri vivi che soffrono e fanno soffrire. È crudele impedire loro così la vita spontanea del germoglio, l'espansione della vita. E non sapete, o giardinieri d'Italia, che la pena di morte è abolita fra noi. Per chi osi alzare la testa oltre le corde livellatrici delle leggi, che stanno ad un palmo dal fango, rete protettrice dei nani, non c'è più il boia che gliela tagli. O perché quella povera fronda che voglia spingersi un po' oltre la linea imposta dalle vostre forbici deve essere decapitata? Per quegli alberi o giardinieri, il vostro mestiere è ancora quello del boia. E so d'un albero nato non si sa come, in un angusto sudicio cortile presso una brutta via affollata di vecchie case. Quel povero albero s'era levato dritto dritto sul magro stelo cineereo, con evidente sforzo, con evidente pena, quasi angosciato nel desiderio di vedere il sole e l'aria libera dalla paura di non avere in sé tanto rigoglio da arrivare oltre i tetti delle case che lo circondavano. E finalmente c'era arrivato. Come brillavano felici le fronde della cima e quanta invidia destavano in quelle che stavano giù senza aria, senza sole. Anche nella morte, nello staccarsi dai rami in autunno, le foglie di lassù erano più felici, volavano via col vento in alto, cadevano sui tetti, vedevano il cielo ancora, mentre le povere foglie basse morivano nel fango della via calpestate. In tutte le stagioni, all'ora del tramonto, quell'albero si popolava d'una miriade di passeri che pareva vi si dessero convegno da tutti i tetti della città. Più d'ali che di foglie palpitavano allora quei rami, pareva che ogni foglia avesse voce, che tutto l'albero cantasse fremebondo. Dalle finestre delle case i bambini assistevano sorridendo storditi a quel passeraio fitto, continuo, assordante. Talvolta un vecchietto si affacciava ad una finestra e batteva due volte le mani, allora ad un tratto, come per incanto, tutto l'albero taceva esanime. Di lì a poco però lo sbaldore ricominciava, ogni passero tornava ad inebriarsi del proprio gridio e di quello degli altri, e il concerto diveniva man mano più fitto, più assordante di prima. Ora avvenne che il proprietario della casa, entro al cui cortile l'albero era cresciuto, un bel giorno pensò di alzar tutto in giro le mura per fabbricare un altro piano. E allora l'albero, che con tanto stento s'era guadagnata la libertà del sole, dell'aria aperta, piegò avvilito la cima, si curvò sul tronco. Su, su! Pareva gli gridassero dalle grondaie i passeri che abitavano su quel tetto e spiccavano il volo per incitarlo più da vicino a rizzarsi. Su, su! E forse anche loro ripetevano al vecchio albero quelle solite frasi, quegli inutili consigli, quei vani ammonimenti che sogliono darsi ai caduti, agli sconsolati. Fatti coraggio, non bisogna avvilirsi, raccogli le forze, rialzati. Ma il vecchio albero non aveva ormai più forza di rigoglio. Aveva stentato tanto per arrivare fin lassù, a quell'altezza. Più su ormai non poteva più andare. Meglio morire. Ancora sul tramonto si raccoglievano su lui a mille i passeri a far sbaldore. Ma non più l'albero pareva cantasse tutto. I passeri vivevano. L'albero era morto, piegato su se stesso. E invano quelli, col loro gridio, tentavano di richiamarlo in vita. Il racconto è terminato, spero vi sia piaciuto.